Sì, sono morti, sono morti Prova Oddio, ho fatto troppo bravo Oddio, cazzo, dei razzi, dei razzi Oh, oh, oh Stai dietro, stai dietro da lì Vittato La ISO pure a R non è male, eh Oh, ma dove cazzo, eh? Hargulag Hargulag Devono mettere, quando c'è qualcuno, gli dare il black, comunque No, vomitevole, infatti, non ci stanno piastre Ma chi è sto bo... Madonna mia, raga Dio quanto è buia l'acqua qua, è buia Eh, si è rotta la telecamera A me, a lui e a tutti quegli altri No, prova, c'è un team di svettoni, ora qua È bari di V, è bari di V Vatti a noi, Bibo, è pieno? Pieno, Bibo, è pieno Sì, non ho armi, arrivo Non salta più i sassi, eh Non scesi, Bibo, ci provo Oddio Blaccano Blaccano Sto sopra, uno sopra St'arma fa schifo, st'arma fa schifo D'avanti a noi L'angolia sfitta Nooo Non mori, non mori Non mori, non mori Non mori, non mori Attento, non andassi, stanno le mine sotto, eh Stanno le mine sotto Ma hai visto, ma hai visto quello sul tetto? Ho sfornato Ho fatto l'altro io Vi ho menato uno Cosa di merda No, ma che cos'è? Che cazzo? Lancia... Oh, il lancia... Il lancia così funziona solo sull'altri, eh Allora l'ho di... Con le piastre di... Sali, mi ti prego Sali Sassi saponati, ho beccato Allì c'è gente qui sopra Stiamo ovunque però All'odd ce ne stanno quattro B Andati a destra, il palazzo è a casa a destra Aspetta, eccolo qua Non sopra Dimmi no Ce l'hai più avanti qui, là? No, che cazzo faccio? Porco due, il panico, il panico bro I passi si sentono un botto, regà Un botto Ti faccio un whops Ma dai, dai Ma non ci credo Ma non ci credo, ragazzi Non ci credo Ok Ti secondi Pum pum Senza bollo Lodi è prendibile? No, stanno ancora quei due a camperà Aspetta, c'ho l'arma a GQ però se vuoi andai, eh Sì, sì, ci andiamo, ci andiamo, ci andiamo, ci andiamo Sono sotto, sono sotto, sono sotto, sono sotto, sono sotto, sono sotto ragazzi Un ultimo, un ultimo arriva Sotto di noi, sotto di noi C'è questo, me l'hai finito? No, no, me l'hai finito, me l'hai finito No, me l'hai finito Ah, chi fai Vatti a me? Dentro Dentro No, c'è un altro dentro Oh, tantissimo di merda, oh Che pappa le ho Oddio, non so, non si capisce quale è l'ho di buono In dentro qua, eh? Oddio mio No, ma che cazzo Vatti, vatti Vatti, vatti Vatti, vatti Davanti a noi, davanti a noi, si sparerò Rititititilato 30 persone ancora Mamma mia, rega, stasera è piccola One hit No Si è una mano rega Arriva, Dario Dove, dove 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 Bo, dove è tutto Tro, tro Da tutte le parti Sì Sì Chi ha fatto doppio rest? Io no Loro Cazzo stanno Tutti all'altra parte, la montagna Fat uno Due da voi, due da voi Dove è entrato questo? Uno di vita, uno Da me, da me, da me, allo shop, allo shop Arriviamo, arriviamo, arriviamo Vabbè È ancora lì Esce, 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 esce Doveπου Sì, sì 16 rumore Arrivo, arrivo ma che quando vuoi le lascio grazie smetti smettila smettascia mi stare toliti da qui ma chi nicolino sta a fianco mi ruba qualsiasi cosa esce il rubo tutto ragazzi sono il ladro di cuori da pada un giapa donna pieno cosa mi dissocio e già pada una questa qua io chiamamola giapa down l'ho già detto è lì colì guardate bene mi stai pensando di merda mamma mia però che cambia l'armetta qua e fa pensare ma non ho presa io che lui sono più tagliato a start io prima la magosta quindi ho fatto la gente fa però davanti anche destra tanti sono dietro no cazzo era bella con la bimbo era perfetta purtroppo scende da te dario entra da destra continui intero tim intero questo posto quasi fate un botto adesso me mi sa che è il cuore della mappa fatto pure questo qua sono matto no c'è un altro c'è un altro c'è un altro penso che cazzo minchia che pezzi comunque ma che ma che ma che cazzo è velocissimo arrivava arriva uno bravo bravo spara a me c'è l'ultimo c'è l'ultimo qui dietro bravi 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 raga perché guarda me no no pure sotto se si troppa in testa sua morta sono morto io c'è gente qua c'è gente qua da me aiuto aiuto mi prego mi prego arrivo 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 mamma mia raga ma che cazzo sto fa dove stanno dove stanno certo arrivo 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 sono pingato da rie prima di morire fatto bravo no ma dai però ragazzi ma raga ma non c'è la puttana che io e l'ho ma quante gente c'è è surreale come potete fare guarda sto buco qua no no io sono morto mappa prova no oddio ho fatto troppo presto oddio dove siete sono morto sono morto sono morto guarda voi uno guarda quanto si sale veloce andiamo su questi pre guarda dove si salga no è però ragazzi ha costato c'è becco i costati costare salà ve li fate let's go 2 su 2 andiamo sono proprio buona guarda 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 Grazie a tutti.